Dopo la morte del padre Sentiva soltanto silenzio Tu sai cosa voglio Da domani sarai fuori dal mio appartamento Perdi tempo a contare le nuvole? Ascolta, ascolta, hai qualcosa da darmi? Non sono disponibile per le tue rovine Ma un uomo rovinato lo sono se tu non mi aiuti Mi chiede aiuto infinito Ma proprio perché finiscono invece? A te le conclusioni È un pericolo sopravvivere Bello Risentire l'argilla Che freme sotto i piedi Qui Abita il mio angelo Lei Mi piace evadere Siete nel posto sbagliato Lei? In camera c'è qualcuno che l'aspetta Mi chiedi se vorrei salvarmi Vorresti sempre salvare qualcuno? Il tempo se ne va E ci lascia soli qui A ricordare vecchie storie E a consumarci di quei fattassi A ladro A ladro Il bracciale Lo hai visto È un mio regalo che indossa Tu Che cosa sei in grado di offrirle? La fame che ti divura lo stomaco Ti manca L'odore dei soldi Lo faccio Per amore È tutto ben programmato È rivisto un migliaio di volte Sarà la rapina del secolo Prima di iniziare Voglio presentarvi Un nostro nuovo complice Non so ancora per quanto Un amico di strada Una volta lo era E non si è scordato di me Un amico di strada